qui è venuto un grande scrittore, Goethe, che ha decantato le nostre bellezze. E da alcuni scritti di Goethe, io e Lisa abbiamo scritto queste poche pagine. Napoli era un paese incredibile. La gente si divertiva e c'era un'allegria dentro. E poi uno stupendo paesaggio. Tutto creava un'aria magica, ricordi? Ricordi Napoli? Era un paradiso. Tutti vivevano un'inebriata dimenticanza di sé. La gente pensava solamente a godere in questa città, ricordi? Sì, era un sogno incantevole. I colori, i profumi, la musica. E poi succedette una cosa, che ci cagnai la faccia ai connotati. Cagnai una faccia a Napoli, o regno, a nazione, a diventare uno sud, o sud dell'Italia. Solamente lacrime, dolore e infamità passai per sta terra nostra. E mettete nel radice, e radice una mala erba. E qua ci rimane miseria. Miseria e povertà. E ha diventato tutto oscuro, se ne è giunto pure la felicità. E mo, quando ci guardammo attorno, che fine faranno tutte queste spiagge, questi golfi? Le isole, le penisole, le colline, queste rocce, le coste sabbiose, i giardini di delizie, le campagne feconde, le viti rampicanti, la montagna che si perde tra le nuvole, e questo mare che è tutto circondo. Tutto è perduto, distrutto. Che non si pazzi più. Pura fatica quando ci sta ci fa sta male. E quando ci manca ci accira. E parlano di noi come a Puriello, un brugione sfaticato, col masserva camorrista. Ma non sanno chi siamo stati. E nulla più potrà ispirarci la poesia di un tempo. La cultura di queste terre non sarà più la stessa, non canteremo più le bellezze, ma le immagini di vita di gente che non gode più del mare libero, delle isole, della montagna. Cassa scumbarenne tutte cose. Ci mancherà la capacità di descrivere una terra che si spegne. E parleremo d'altro. Non più di gente che gode della felicità di questo paradiso sulla terra. Altra poesia nascerà. Altra cultura nascerà. La cultura del meridione. La cultura del meridione della penisola italica. La cultura di una terra colonizzata, martoriata, occupata, dimenticata, abbandonata. E mo a così è, oi. Si è caputato tutto così, è arrivata la condanna, 20 anni e dobbiamo morire tutti quanti. Tenimmo veleno sotto terra. Il lupo del piano di sopra ce l'ha portato fino a qua e noi strunzo l'hanno atterrata dentro il giardino nostro. E di notte tanti piccoli fuochi fatui regalano veleno alla gente. La terra dei fuochi ci chiamano. Ci siamo venuti nata a voi, come hanno fatto i generali in Sicilia quando in 25.000 ben armati e equipaggiati hanno fatto avanzare 1.000 delinquenti disperati, ma 150 anni fa ci siamo venuti alla libertà, ma ci siamo venuti alla salute, ci siamo venuti alla vita. E il governo della penisola italica che fa? Perde tempo, passeggo e tasse con cittadino. Non ci hanno spiegato perché hanno tenuto segreta una notizia come questa. E il lupo del piano di sopra che fa? Ci sputa un cuore. La pizza non è buona, a Napoli l'acqua non è buona, il caffè non è buono, l'acqua è Napoli. Ma voi sapete dov'è l'acqua in Napoli? L'imperatore Claudio, tra il 54 e il 41 avanti Cristo, fece costruire un acquedotto che da Sirino in Irpina arrivava fino a Bacoli, presso Misino, dove i romani, per l'approvvigionamento idrico della flotta militare, scavarono nel tufo della collina un grandioso serbatoio, la piscina Mirabilis. E questo anfiteatro, fortemente voluto dal suo popolo, costruito con pecunia sua, ci sta scritto, non è un'invenzione. Questo anfiteatro dove il tempo sembra essersi fermato, alla detenzione del nostro santo, Gennaro, che nella leggenda placa le fiere descendenne dall'arena per poi essere decapitato non distante da qui. Questo anfiteatro, che potrebbe ancora raccogliere suoni e canti, come fanno altre arene italiche. Pigliate Verona, per esempio. Ma là arrivano i sordi. E a dove si fermano i sordi, prima di arrivare qua? Chi è fermo a sti sordi? Perché non si chiedono a sti sordi? E intanto il tempo passa, e prete se ne carano. E noi ci facciamo l'uccidere e ci neanche. E ognuno parò a pensare, uah, se si potesse, uah, se si facesse.
Quasi se volesse. L'acqua è buona a Napoli. A terra no. Arsenica, amianto, zinco. In terra di lavoro, in Campania Felix. Su queste coste vi atterrò Dedalo, proveniente in volo dal labirinto da dove fuggiva dal Minotauro e perse il figlio Icaro che, avvicinandosi troppo al sole, fece sciogliere le ali e cadde in mare. Dedalo allora resse un tempio in suo onore a Cuma, dove c'è l'antro della Sibilla che mossa e chiuse per pericolo di crollo. Dopo migliaia di anni l'uomo è riuscito a anzerrare la porta a Sibilla, meta di poeti e guerrieri. Lassù, su una collina che domina un bosco millenario, bosco c'è sangue. E a maggio, di notte, ci sono le lucciole. E non che lo conoscete voi, capisci, nei cortuni miei savi, no? Sono migliaia di lampadine che volano e accendendosi e spegnendosi vi illuminano le querce millenarie. E tutto questo morirà! E noi appresso a loro. E se noi non facemmo qualcosa? Qua non c'è sangue. La terra dei fuochi ci chiama. Noi i fuochi li vogliamo, ma è bulimo sotto la solfatara, che è un vulcano dove si svolta la lotta tra i dei e i giganti, qua, a pochi metri. E qua, a pochi metri, oggi, noi, tutti. Speriamo che con questa riunione alimentiamo il fuoco della speranza. Si dica, si racconta o si dipinga quel che si vuole, ma qui ogni attesa è superata. Queste rive, questi golfi, queste insenature, siano perdonati coloro che a Napoli escono di sempre. Johann Wolfgang von Goethe. Grazie.